5 prima di Cristo, Nabucodonosor invadió Israel. Nabucodonosor invase Israele A causa de la rebeldía, a causa della ribellione, a causa de un corazón endurecido de los hijos de Dios. a causa di un cuore duro dei figli di Dio. Dios permitió que esta nación extranjera viniera e invadiera. Dio permise che questa nazione straniera invase il popolo di Israele. En ese tiempo Salomón había terminado, ya estaba terminado el primer templo. In questo tempo Salomone già aveva terminato la prima casa, il primo Un tempio. templo que era una de las maravillas del mundo, Questo tempio, dovete pensare, era una delle meraviglie del mondo, con oro, con oro, esplendor, splendore, tesoros. tesori. El templo que cuando lo dedicaron, Quando dedicarono il tempio, la presencia y la gloria de Dios descendió, la presenza e la gloria di Dio scese visible, visibilmente, a tal punto que los sacerdotes no podían estar dentro de la casa. fino al punto che i sacerdoti, talmente era forte la presenza di Dio che non potevano stare nella casa Y tuvieron que salir del templo. e hanno dovuto che uscire, sono usciti dal tempio. En ese momento, In questo momento la gente quedó impactada. rimase molto colpita. Ahora, en aquel tiempo, Ora, in quei en giorni, la dedicación del primer templo, quando si dedicò la prima casa, il primo tempio, los que eran niños le persone che erano bambine y habían visto la gloria primera, e avevano visto la prima gloria, en este relato in questa storia eran ancianos. erano anziani. Y en vez de estar felices y contentos, E invece di stare felici e contenti, lo que usted acaba de leer es lo siguiente. e quello che voi avete ascoltato è il seguente. Versículo 12. Al verso Y 12, muchos de los sacerdotes y de los levitas y de los jefes de las casas paternas, molti sacerdoti, leviti e capi famiglie anziani, ancianos, que habían visto la casa primera, che avevano visto la prima casa, viendo echar los cimientos de esta casa, piangevano ad alta voce mentre si ponevano le fondamenta lloraban en alta voz. della nuova casa e piangevano ad alta voce. ¿Por qué lloraban? Perché piangevano? Porque recordaban la primera casa. Perché ricordavano la prima gloria, la prima casa. Haciendo de alguna manera relevamiento histórico, Facendo questo rivelamento storico, vemos en el año entonces 586 antes de Cristo vediamo nell'anno 586 prima di Cristo que Nabucodonosor che Nabucodonosor termina destruyendo a Israel. termina distruggendo tutto Israele. Destruyó el templo, Distruggiò il tempio, robó los muebles, rubò i mobili, robó los tesoros rubò i tesori y por 70 años e per 70 anni llevó cautivo a la gente lejos a su país. fece prigionieri la gente del paese. En el año 535, Nell'anno 535 Darío, que ya era rey de Persia, Dario, che era Ciro, Dario che era re di Persia, permitió a los hijos de Israel que vuelvan permise ai figli di Israele di ritornare y reedificar el templo. in modo da riedificare il templo. En el año 535, Questo fu nell'anno 535. allí estaban ya los que habían visto la gloria primera. Lì in quel momento c'erano le persone che avevano visto la gloria prima della prima casa. En este momento ya eran ancianos. E in questo momento ora erano anziani. Y en ese momento que estaban echando los cimientos, In questo momento che stavano mettendo le fondamenta, en vez de estar felices y contentos, invece di stare felici e contenti, estaban llorando. piangevano. ¿Por qué? Perché? Bueno, y este es un poco el motivo del mensaje. Beh, questo è il cuore del messaggio. Número 1, 1. estaban tristes y lloraban Stavano tristi e piangevano por los recuerdos del pasado, per i ricordi del passato,
¿Por qué lloraban estos ancianos? Perché piangevano questi anziani? Porque en este segundo templo que ellos estaban echando los cimientos, Perché in questa seconda casa che loro stavano mettendo le fondamenta, para volver a reedificar la adoración a Dios, per ritornare a riedificare l'adorazione a Dio, en vez de estar felices invece di essere felici que habían vuelto a la casa, che erano ritornati alla casa, que habían vuelto a Israel che erano ritornati ad después de Israele 70 años, dopo di 70 anni, cuando vieron en el estado en que estaba el templo, quando videro lo stato in cui era il Tempio, cuando vieron la austeridad de lo que iba a ser el segundo templo, quando videro la cosa che andrebbe a fare il secondo Tempio, la grandezza del secondo Tempio, en vez de estar felices, invece di essere felici, lloraban. piangevano. ¿Por qué? Perché? Porque recordaban el pasado, Perché ricordavano il passato, recordaban la gloria, ricordavano la gloria, recordaron lo que perdieron. ricordarono quello che avevano perso. Y esto es algo que Dios puso en mi corazón, E questo è qualcosa che Dio ha messo nel mio cuore, declarar sobre la iglesia. dichiarare sulla Chiesa. Porque siempre que estudiamos la historia bíblica, Perché sempre che studiamo le storie bibliche, estudiamos de grandes avivamientos, studiamo di grandi de risvegli, grandes hombres de Dios, di grandi uomini di Dio, aún aquí en Europa, anche qui in Europa, los grandes movimientos i grandi movimenti que pasaron, che sono que se successi, levantaron, che sono que alzati, impactaron che hanno marcato su generación. la generazione. Y pensamos que lo que ocurrió antes, E pensiamo che quello che è successo prima, comparado a lo que tenemos hoy, se lo mettiamo in comparazione a quello che abbiamo oggi, no es nada. non è niente. Eso es lo que le pasó a los ancianos. Questo è quello che gli passò agli anziani. Estaban construyendo, Stavano pero costruendo, lloraban, però piangevano, diciendo, dicendo: la obra que tenemos en nuestras manos l'opera che abbiamo nella nostra no mano es nada non è niente comparado con nuestro se pasado. la mettiamo in comparazione al nostro Lo passato. que tuvimos Quello che abbiamo avuto lo echamos a perder. l'abbiamo perso. Nuestra culpa La nostra colpa es no haber apreciado lo que Dios nos dio. è non aver apprezzato in quel tempo quello che Dio ci ha Y a dato. causa de nuestra rebeldía E a causa della nostra ribellione hemos perdido la l'abbiamo oportunidad. abbiamo perso l'opportunità. Lloraban por eso, Piangevano per questo, porque perdieron la oportunidad, perché persero l'opportunità, perdieron la grandeza de lo que Dios les había dado. persero la grandezza di quello che Dio gli aveva dato. Y muchas veces pasa así con los creyentes. E molte volte con i credenti passa proprio questo. Recuerdan el pasado Ricordano il passato y piensan que nunca más será igual. e pensano che mai più tornerà quella gloria. Recuerdan las cosas que tuvieron Ricordano le cose che hanno avuto, y que por alguna razón lo perdieron. che per qualche ragione l'hanno perso. Dicen, por mi culpa E dissero: è stata colpa mia. estoy en la condición en que me encuentro. Dicono: è colpa mia se sto in questa condizione Muchas ora. veces el pasado nos impide trabajar en el presente, Molte volte il passato ci impedisce lavorare nel presente proyectarnos hacia el e futuro. progettare per il futuro. Principalmente hablando de la iglesia. Principalmente parlando della Chiesa, ¿Cuántas cosas gloriosas ocurrieron en el pasado? quante cose gloriose sono successe nel passato. Y si bien hoy Dios está haciendo hermosos, E anche se oggi Dio fa cose belle, movimenti bellissimi, comparado con lo que pasó, se lo mettiamo in comparazione con quello che è successo, especialmente en Europa, specialmente in Europa, hace pocas semanas qualche settimana fa, estuve predicando en una iglesia en Londres, la iglesia del pastor Colin Dyle. stavo predicando nella chiesa a Londra del pastore Colin Dye. Una iglesia que fue fundada por los hermanos Jeffrey, Una chiesa che fu fondata per i fratelli Jeffrey, que vivían en el poder de la unción de los milagros. che vivevano nel potere e nell'unzione dei miracoli. El templo está en la zona de Kensington Temple. E la chiesa sta nella zona di Kensington Temple. Es un edificio de 160 años. È un edificio di 160 anni. La comuna les dio orden de que restauren el edificio. Il comune di Londra ha dato ordine che restaurino quell'edificio. Y comenzaron a restaurar los cimientos. E incominciarono a restaurare, quando incominciarono a restaurare la chiesa, Cuando empezaron a profundizar, e quando incominciarono a scavare, cavar, encontraron todavía recuerdos de grandes movimientos de Dios hace más de 100 años. quando scavarono, incontrarono
cose di movimenti di Dio di quegli anni. sillas de ruedas, Sedie a rotelle, muletas, bastoni, toda clase Stampelle. de recuerdos de las campañas de milagros. tutte cose che si riferivano alle campagne di miracoli La dei fratelli gente iba Jeffrey. enferma, La gente andava malata, iba en muletas, andavano con le stampelle e con le sedie a rotelle con diferentes, en diferentes condiciones. e in differenti infermità e condizioni, Pero en la iglesia però nella chiesa se sanaban si guarivano y dejaban todo eso e lasciavano tutto y lo guardaban e lo en el sótano. mettevano giù nelle fondamenta. Generaciones posteriores Dopo, generazioni dopo, las encontraron. hanno incontrato tutta questa roba. Hubo grandes movimientos de Dios en Londres. Ci sono stati grandi movimenti di Dio a Londra. Estuve predicando en Newcastle, Sono stato predicando a Newcastle, donde predicó John Wesley, dove ha predicato John Wesley, sin micrófono, senza microfono, sin tecnología. senza la tecnologia. Muchas veces más de 100.000 personas Molte volte più di 100.000 persone, guiadas por el Espíritu Santo. guidati per lo Spirito Santo, Escuchaban a ese hombre ascoltavano quest'uomo proclamar la palabra de Dios che proclamava la parola di Dio y caían e cadevano rendidos al Señor, arresi al Signore, arrepintiéndose de sus o pecados, pentendosi dei loro peccati. cambiando sus vidas completamente. Cambiavano le loro vite completamente Grandes multitudes venían, e moltitudini venivano. grandes situaciones donde Dios podía expresar sus milagros. E grandi occasioni, campagne crociate dove Dio manifestava la sua gloria. Europa vivió grandes avivamientos, L'Europa ha vissuto grandi risvegli, grandes movimientos de Dios. grandi movimenti di Dio. Y hoy E oggi estamos con la obra que Dios nos ha dado en nuestras manos. Oggi abbiamo l'opera che Dio ha messo nelle nostre mani. Y tal vez la comparamos con el pasado. E a volte la compariamo con il passato Y decimos, e diciamo, tal vez no es tan fuerte como antes. forse non è tanto forte come prima, Pero también pensando en su familia, però anche pensando nelle vostre pensando en famiglie, su vida espiritual. pensando nella vostra vita Tal vez usted spirituale. le ha pasado de analizar o ver su vida Forse vi è successo di analizzare la vostra vita y pensar los años de mayor felicidad e pensare gli anni della tua maggiore felicità. han pasado. Sono passati, Ya son cosas del ayer. già sono cose del Hoy passato. trato de sobrevivir. Oggi tratto di Hoy sopravvivere, trato de seguir adelante. oggi cerco di andare avanti. Casi siempre el enemigo trata de ponernos en nuestra mente Sempre il nemico mette nella nostra mente esa estructura de pensamiento. queste strutture e ragionamenti Y nella cuando nostra vita. pensamos que nuestros mejores tiempos pasaron, E quando pensiamo che i nostri migliori tempi sono nos passati, desanimamos con el presente. ci scoraggiamo con il presente. Eso pasó con los ancianos. Questo passò con gli anziani. Pasaron 15 años Passarono 15 anni y abandonaron la obra. e abbandonarono l'opera. Lo que Dios les había dicho, Quello che Dio gli aveva detto, vayan y reconstruyan mi templo. andate, ricostruite il mio tempio. Cuando fueron, Però quando erano lì, vieron que había quedado como nada, però videro che era rimasto come niente, que eran piedras quemadas, che erano pietre bruciate. ya no había oro, Già non c'era ya oro, no había esplendor, non c'era no splendore, había riqueza, non c'era no ricchezza, había quedado nada. non c'era niente. Los ancianos Gli anziani que habían visto la gloria che primero, avevano visto la prima cuando gloria, eran pequeños, quando erano piccoli, estaban totalmente desanimados erano totalmente scoraggiati y abandonaron la obra. e abbandonarono l'opera. Pero el Señor levanta a un profeta Però il Signore alza un profeta llamado Ageo, chiamato Ageo, un profeta contemporáneo un profeta della storia contemporanea de estos tiempos. di de questi reconstrucción. tempi della ricostruzione. Vamos a buscar el libro de Ageo Prendiamo il libro di Ageo, en el capítulo 2. capitolo 2. Capítulo 2. Bien, bien, muy bien. Capítulo 2. Versículo 3. Il verso 3. Dice, ¿quién ha quedado entre vosotros que haya visto esta casa en su gloria primera y cómo la veis ahora? Chi c'è ancora tra voi che abbia visto questa casa nel suo primo splendore? E come la vedete adesso?
¿No es ella como nada delante de vuestros ojos? Così come non è forse come nulla ai vostri occhi? Eso es lo que le estaba diciendo Ageo a los ancianos. Questo è quello